Ma non cagare, non fare cazzate Alla prova della Super Vertigo Il mago Gargamella esagera con la sua rampetta Super Vertigo Power Power, Power, Power Dai rifa La prende larga, molto larga Ma molto molto larga Eccolo in arrivo Dai esagera Esagera con la terza Con la terza Anche il seguidore sta al seguito A zero A zero A zero A zero A zero A zero Dove? In terza In terza In terza Ma dov'è? Lui l'ha fatta in prima E' uguale Quella che lui ha fatto in terza Lui l'ha fatta in prima Quella che hai fatto te, lui l'ha fatta in prima Lui chi? Eh io l'ho fatta in terza E' uguale No no Cambia niente E' uguale Che finire Di questa qua Questa non finisce mai Quella moto lì Eh Ma stai scherzando L'ho fatta adesso L'ho fatta prima in secondo Ed era corta L'ho fatta in terza L'ho fatta in terza L'ho fatta in terza Poi la stringi su qua E poi vieni fuori La puoi fare anche in prima Che è uguale Sai cosa che ha? Ha meno vuoti della mia Ma va Questa c'ha corrente continua Non si ferma mai Ha meno vuoti della mia E altrimenti è Ma non c'ha capito più Ma l'ho fatta E' un po' secco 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 Vai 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 Tronco Esatto Esci qua eh Sì gira perché non ha visto le prime due rampette che hai fatto come le hai fatte e lui la mette la terza e l'elettrica sto pensando su veramente so che lui è per quello che lui va così vuoi leggera per guidare lui così segui lui segui lui segui lui sei in seconda seconda non posso non mi ha dato permesso io chiedo sempre è in terza